SONO NELE MANI D'UN PAZZO Sfingo Bella pupa, eh? Sai, qua vicino ci sono delle belle tombe etrusche Ah, sì? Beh, io le tombe etrusche me le attacco a... Vai, cavallina! Attenzione, sta arrivando la polizia stradale, non correre E nonno, non hai voluto venire, l'avete lasciata a casa? Le belle famiglie italiane Buon viaggio! E io me la portai al fiume credendo che fosse ragazza E invece aveva marito A sua memoria ho messo il disco di Foix da Terracina a Roma E come si chiama? La sposa infedele lì di Coso, quello spagnolo, quello un po'... Garzia Lorca Ah, ce l'hai pure tu il disco Tiè, metti questo Il modugno Perché a me la poesia mica mi convince tanto Mi piace la musica Questo per esempio, questo è forte È mistico, una cosa che te fa pensare La musica A me il modugno mi piace sempre Quest'uomo in fracca me fa impazzire Perché pare una cosa da niente Invece c'è tutto La solitudine, l'incomunicabilità Poi quell'altra cosa Quella che va de moda oggi L'alienazione, come nei film di Antonioni, no? L'hai vista Ecclisse? Sì, è un film Io ci ho dormito, una bella pennichella Bel regista Antonioni C'ha un Flaminio zagato Una volta sulla fettuccia di Terracina Ha fatto a lungo il collo Oh! A guarda si se scassa Reggio il volante Che dici? L'avranno vista? Ora ammazzano